32 anni e Padova continua con il suo storico Festival Nazionale del Teatro per i Ragazzi, il più antico d'Italia, 10 fine settimana con 3 rappresentazioni. Molte novità quest'anno, in primis la collaborazione con la Fondazione Caponetto per diffondere la cultura della legalità e delle regole, madrina della cerimonia di apertura della stagione teatrale, infatti la 93enne signora Elisabetta Baldi Caponetto, nonna Betta, un vero portavoce con un'energia straordinaria, costantemente impegnata nel rapporto con i giovani. Sì, il più grande festival, il più antico festival d'Italia, 32esima edizione. Qual è la forza di questo festival? Portare i bambini a teatro. E come dice un grande sociologo francese, se un bambino va a teatro prima di 10 anni, i suoi consumi culturali ne acquisteranno in qualità notevole. Ecco, direi che è un evento importante che, come sempre, mette Padova tra le città d'arte e di cultura più importanti d'Italia. La rassegna che i bambini di Padova attendono di anno in anno, divenuta consolidata tradizione, trova il più ampio consenso, un'approvazione condizionata da parte delle migliaia di famiglie che costituiscono il pubblico. Da sempre la risposta del pubblico, gli attestati di stima e di incoraggiamento a non fermarsi, danno la forza di continuare per mantenere vivo il festival, sempre di altissimo livello. Un festival dedicato alle famiglie, per i bambini con i propri genitori, un pubblico che comincia giovanissimo perché già a 3 anni, qualcuno anche prima, sarà il fratello più grande, è uno spettatori, sono persone che credono già, hanno uno spirito critico e piano piano lo formano grazie a degli spettacoli di alta qualità che noi selezioniamo proprio per il nostro pubblico. Il festival funziona proprio con la logica della selezione, noi giriamo l'Italia e scegliamo i 10 migliori spettacoli di teatro per ragazzi proposti da compagnie professionali e che vengano poi presentati a Padova. Quindi il piacere è proprio quello di dire i 10 migliori spettacoli. Il festival parte il 28 di settembre, l'inaugurazione sarà la domenica mattina 29, si replica tutti i sabati e le domeniche, sabato pomeriggio, domenica mattina e domenica pomeriggio, e chiuderà il 1° dicembre. Sono 10 weekend in compagnia delle famiglie che si divertiranno, gli adulti e i bambini, a vedere degli spettacoli di altissima qualità.